Allora, queste paracatute si stanno ripiegando. Che c'hanno? Il senso? Il tuta? Siamo pronti. Pronto per partire? Vai. Sei carico? Sono carichissima, non carico. Così dice, fuck your mother. Stai un preservativo, sta tuta. Questo è il cappuccio. E ormai ci siamo, siamo pronti. Siamo. La tuta è a mezzo busto. Siamo pronti per questa nuova avventura. La cagarella, c'è? Che dove mi tocca la casa sotto? Ora c'è l'altro, non lo so. È il vida. È il vida. La vita intensa. Il duro è perfetto. Questo è il nostro aeroplano che ci rutterà giù. E questi sono i passi che accompagnano. Ormai non possiamo tornare indietro. Sì, va, è mezzo. Forse vai più aia. È speroso. Allora, siamo pronti. Vai. Allora, siamo pronti. Allora, siamo pronti. Allora, siamo pronti. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti